La salata è Sicilia, ci ha letto Gialtina, già vi conoscete. Io vado con la birra, io non lo so, volete birra o vino? Acqua, acqua, acqua è bello. Oltimamente guardate la carne che volete, sono dei... Allora l'antipasto l'ho fatto fare per tutti, ho fatto fare dei punghi pritti, punghi alla... Allora vai su, vai su quelle... Viene a schizzer perché la consiglia è molto... Poi sai no, siamo in tanti.